Fusse vera che non piacesse, stasicura non si facesse, ma invece piuttosto piace, namara la guerra e puoca la pace. Cun meglio di quale cura, dice impianata e pensa a scattura, dice scattura e pensa a impianata, recente pace ha dovuto sparare. Asciuta la guerra, che porta pompa, sangue, morte, tutto che tomba. Disgrazia troppo per tutti gli anni, la peggio vuole senza più mani. Cura la volta che l'acqua vuol dire. Se ti fai freddo, sta attento sì, l'inverno sta qua, gli arriate che spara, la guerra, se chiedono a campare, tavessa, ma non ne vede niente. Tutto passa e asciugge la vita, la vita rulla e se nascosta. Gli estate, la neve e nel cuore. Tante belle statue, fiore, corona, discorsi pieti, scritte buone. La parola, quando sono amata, sono solo prete ad amatare. A via la riccia, se ditte niente. Una prete ad amatare a giocciare quinta. Ad do passi negli anni come orti, mentre la peggio è solo di noi. Grazie.